8 marzo, Piazza dei Mercanti, performance musicale del neonato coro delle Lamentele di Milano. La lagna diventa arte. Nasce dal fatto che io ero in vacanza quest'estate negli Stati Uniti e in una galleria d'arte ho visto questo progetto di questi due artisti finlandesi che si chiama appunto Complain Choir e in collaborazione con Lorenzo, Emil e la casa di produzione The Tune abbiamo deciso di provarci e portarlo anche a Milano. Milano è la seconda città in Italia perché nell'aprile del 2008 è stato fatto anche a Firenze. È stato aperto circa fine novembre un blog, un indirizzo mail e poi tramite i social network come MySpace e Facebook, MySpace no, nei social network come Facebook abbiamo innescato il passaparola classico, abbiamo coinvolto le persone. A livello di persone che ne prendono parte, sia a livello di lamentele, ogni paese, cioè ogni nazione, ogni città ha in comune quasi sempre gli stessi argomenti su cui lamentarsi. Milano ha dimostrato che che quando ci sono delle iniziative artistiche, divertenti, dove comunque le persone in prima persona ci mettono un po' di energia, ci mettono un po' di passione, Milano risponde, dà lo spazio che merita, quindi questo è bello. Ma perché scartabellando, che non si dice scartabellando, ma diciamo guardando su internet ho visto questo evento dove ci sono delle persone che si lamentano di qualcosa di Milano. Nel mio caso io mi lamento ad esempio dei muri imbrattati. Non i graffiti, i muri imbrattati. Ogni tanto dovrei dire questa frase che il senso civico è finito e non c'è più muro pulito. Va bene. A Milano con l'Eco Pass l'aria è più pulita! Ho trovato un'iniziativa molto interessante, un modo molto originale e anche ironico per lamentarsi e anche per prendere in giro quelli che si lamentano troppo. La Milano da bere ci fa venire la gastrite! Sono delle cose che non vanno bene, ma sono tante anche altre cose che vanno bene, perciò lamentiamoci insieme, insomma, fino a un certo punto. Il mio vicino di coro non sa cantare!